Elena, vago per la mia stanza e mentre tu stai prendendo il tè in fondo all'oro di un bel settembre, era brevidisco per la tua salute, hai la luna, la luna, un'ossessiona, ahimè non me la sento di sposarmi, sono troppo spregevole per questo, voi non siete abbastanza, intrattabili, sempre così a estasiarsi. E vivacchio, vivacchio, sono troppo numeroso per dire sì e no, mi sento troppo pazzo da sposato, maciullerei la bocca alla mia bella e caduto in ginocchio le direi queste parole losche, è troppo, è troppo, il mio cuore è troppo centrale e tu non sei di carne umana, non puoi, non puoi trovarmi tanto ingiusto se ti faccio del male, in verità che ci si estasia insieme, e meno se d'accordo, in verità la vita è troppo breve.